Ultima battaglia. Ottaviano si rese conto che la sua prigioniera era sfuggita tra le dita. Furioso, mandò le guardie al mausoleo affinché forzassero le porte. Quando riuscirono a entrare, trovarono la regina distesa su un letto d'oro, immobile come una statua di marmo. Nel suo abbigliamento solenne e accurato, con la testa cinta dalla corona, teneva stretti fra le mani lo scettro e il flagello. Ira era agonizzante ai suoi piedi, mentre Carminone tentava di sistemarle il diadema intorno ai capelli. Anche loro avevano deciso di seguire la loro regina nell'aldilà. Ben azione, Carmione, disse con voce adirata il capo delle guardie delle ancelle. Ao che lei rispose: bellissima, certo, e degna di una signora che discende da una stirpe di re tanto grandi. Subito dopo aver pronunciato queste parole, crollò a terra. Era tutto finito. Con la morte di Cleopatra finiva anche la dinastia dei Tolomei in un storico impero. Consapevole della sua grandezza, Ottaviano non osò contravvenire il suo ultimo desiderio e permise che venisse seppellita accanto a Marcantonio nel mausoleo che si era fatta costruire. Tuttavia non mostrò altrettanta deferenza nel confronto dei suoi discendenti. Cesarione fu ricondotto ad Alessandria e venne ucciso. Un figlio di Cesare non sarebbe mai potuto metterlo in ombra. Per quanto riguarda Alessandro Elius, Cleopatra, Selene e Tolomeo Filadelfo, che erano ancora troppo piccoli per rappresentare un pericolo, Ottaviano risparmiò loro la vita e decise che sarebbero sfilati nel suo trionfo a Roma non appena fossero tornati vincitori. Ottavia, la ex moglie di Marco Antonio, li accolse nella sua grande casa dove crebbero insieme ai suoi figli. Dei tre, solo Cleopatra Selene raccolse la eredità della madre e regnò sulla Mauritania. Sappiamo che ebbe un figlio che chiamò Tolomeo e che per quanto poté preservò la gloria dei suoi antenati. Per quanto riguarda Ottaviano, il quale passerà alla storia come l'imperatore Augusto, cercò di cancellare ogni traccia di Cleopatra e Marcantonio. Nel suo resoconto su Asio evitò addirittura di citarli per nome, ma non osò rimuovere le statue di Iside e Cleopatra, che per secoli rimasero ad Alessandria. Ne poté evitare che la stessa Roma soccombesse all'influsso egiziano. Portando via da Alessandria una infinità di opere d'arte, status e arredi preziosi per adornare le strade della sua città, scatenò una vera e propria ondata di egittomania. Fiori di loto, dischi solari, geroglifici si trasformarono in motivi di decorazione molto apprezzati. Anche dopo essere stata sconfitta, Cleopatra poteva vantarsi di regnare sui vincitori attraverso la bellezza, l'arte, l'arte che il paese del Nilo aveva dato di sé. Al di là di Roma, la memoria di Cleopatra sarà onorata per secoli dagli egiziani, dagli arabi e di altri popoli che fortunatamente non vennero mai a sapere nulla delle campagne di diffamazione ordite da Roma. 200 anni dopo il suo suicidio, Zenobia, la regina di Palmira che conquistò l'Egitto e affrontò i Romani, la prenderà come modello e fonte di ispirazione, dichiarandosi sua discendente politica. È probabilmente che queste visioni non abbiano prevalso sul mito e la leggenda nera, ma sono lì a proteggere Cleopatra della distruzione, facendola regnare per sempre. Lo sguardo della storia.
Questa qua però non lo leggo, solo le parti. Allora, lo sguardo della storia. Nel corso del tempo, artisti, scrittori storici hanno diffuso una immagine di Cleopatra ispirata al ritratto forgiato dai suoi avversari, Ottaviano Augusto. In ogni epoca hanno modulato il racconto e posto accento sull'uno o sull'altro peccato attribuito al sesso femminile. La immagine della regina viene così legata a una leggenda creata per bistrattare le sue conquiste come statista e negare la capacità di comandare delle donne. Quindi viene definita seduttrice orientale, colei che trascina alla passione, una perversa femme fatale, sovrana crudele e sanguinaria, sensuale regina del cinema, peccatrice e sconfitta dalla morte, si gettò nuda tra i serpenti nella fossa e lì scese di mettere fine alla propria vita. E subito gli aspidi iniziarono a morderla e lei accolse la morte con allegria per amore di Antonio. E qui si chiude. Ah no, c'è il nostro sguardo. Cleopatra fu un statista colta, questo è anche il mio sguardo su Cleopatra. Cleopatra fu una statista colta e brillante, degna della sua eredità greca e egizia, una regina potente che si guarda con un'espressione serena e piena di fiducia. E fini, come tutti i libri, quando finisci è una sensazione bellissima. Questo libro qua ormai ho preso già da tantissimo tempo, tantissimo, e non avevo ancora avuto l'occasione di finire. Non avrei mai pensato di avere l'occasione di finire in un momento così, così, così duro, così ingiusto, così come la sconfitta dell'Egitto, così come la fine di Cleopatra. Ha lavorato una vita, ha cercato di difendere il suo potere, i suoi confini, i suoi figli, la sua discendenza, e alla fine anche lei si è arresa a quello che è da quando il mondo è mondo. Sei solo una femmina. E basta.